Scorri in posti i messaggi, stafeta chat. Mi chiamo...quanti anni avete io 15 e lei 16? Mi chiamo Teresa, mi chiamo Teresa, ti amo, mi chiamo Teresa, ferma, la lupa. Mi chiamo Teresa, mi chiamo Teresa, quella con gli occhiali mia madre, piacere. Op car me sise op car pa sise. Poi non ho parlato più bene, scusa se non siamo di Napoli. Oh mamma mia questo Napoli, ce la faccio più sul tempo Napoli. Ma è lo stesso? Basta, basta, basta. Ecco, Daria te l'ha detto. Cantavi solo con la bocca? No, pure col culo. Grande, Daria. Come si sta a svegliare lei? Si sta a svegliare lei e adesso mi mi dice... Ma quella che fa le unghie deve fare le unghie. No, quella che fa le unghie deve... Ma che so fai? No, quella che fa le unghie deve legare piede. Ciuola. Daria è un bellissimo nome, brava. È un bellissimo nome, perché mi sarebbe stato scelto lei. Grazie, grazie. C'è stato un mare po', c'è stato un mare po', c'è stato un mare po'. E poi il mio nome l'ha scelto all'interno. È Nanzavatello, Daria già si sente. Dice che sei Nanzavatello. Che cazzo è Nanzavatello? Non sei insulta. Eh va bene, no. Daria, devo portare la mia ex a fare unghie, posso? Adesso? No. Non puoi... Adesso? Adesso? Quanti ne avete i 15 dai 16? Facciamo solo che sono Karim. Ciao Karim. Ho il telefono al 10. Eh, io sono il targatore, però dopo lo devi mettere così. No, beh, lo appoggio dritto, tanto lo metto in equilibrio. Ci metto là, io passo sotto. Hai capito com'è? No, dopo fa così il filo. Ah. Dopo mi si rompe. È nuovo. Adesso? Giro. La mia ragazza la sta facendo adesso, muoviti Daria. Che dice? La mia ragazza la sta facendo adesso, muoviti Daria. Ah, quindi sarei io? Andrà ancora... Io te sei o che? Je sta tolcendo. Non ho preso i miei commenti. Dici che vuol dire Nzavatel? Eh, infatti sì. Già, volete? Già, volete un conto? Sconto. Sporca vuol dire? Si dica sporca? Manca, grazie. Sei sporca Daria? non è proprio così però ma vi siete uguali? sì tutti quelli che non sono di Napoli mi piacciono grazie ma volete andare a studiare? oh vero ma è Veronica Randi? purtroppo TikTok non mi passi il commento della vera definizione chi è che canta Gianni Morandi? chi è che canta Gianni Morandi? si amo Gianni Morandi Morandi è la mano più grande della tua? ma lo giudica tu età 15 che bello sti napoletani ma lo piangono intervola si te grazie